Grazie A maglietta, a maglietta! Tutto nel mondo! Non so per mangiare sbagliare! Derrico! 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 Reginaldo! Il pensionato! Derrico! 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 quê! 3-5! Ristolando! ok gol il condor osserva con la panzone il condor Baccio, bacio il cuore. Baccio, bacio il cuore. Monza! Ceccarelli! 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 E' già! E' già! E' già! Bravo Regi! Questo per entrare Jefferson. Bravo Regi! però fa un applauso Reginaldo ecco lì bravo Regi che ci frega di Ronaldo e che ci fanno Reginaldo nuovo coro oh non l'ho messo Giorgio e finisce bravi ole bravo Regi bravo Regi forza, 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 forza dai dai io lo regi in alto e ci frega di Ronaldo, noi ci abbiamo Reginaldo e ci frega di Ronaldo, noi ci abbiamo Reginaldo vai Regi bravo Ciccio bravo bravo Ciccio la maglia la maglia Ciccio